Fissiocreme Solo Gel è una crema ad uso topico, utile per alleviare i dolori muscolari ed articolari, prevenire i danni dovuti all'allenamento o ad un'intensa attività fisica. È una crema con estratti di origine naturali, quali armica, malaleuca, iperico, calendula, da applicare attraverso il massaggio in preparazione all'attività fisica o dopo la stessa. Clinicamente testato, Fissiocreme Solo Gel dona una sensazione di benessere grazie al suo effetto negativo. È facile da applicare, ha una consistenza non untuosa con una gradevole profumazione. Applicare Fissiocreme nella zona interessata con un leggero massaggio due o tre volte al giorno. È disponibile nei formati da 60 o 250 millilitri. Non usare in bambini al di sotto dei tre anni di età.